molto poco, molto poco parla nel mio tu Diana parla inglese? sì, faccio siamo nella merda ok dobbiamo andare un po' più avanti perché così noi vieni qui Diana e Mario cosa c'è? hai problemi vostri? io ciucciare i miei, per favore che cacchierina ancora non abbiamo cominciato Diana, speak in the mic parla nel microfono non ciucciare parla dentro parla dentro, una prova Mario una prova all together now all together now o traduci o torni a posto tutti insieme tutti insieme Mario Mario andate tutti a pagare e tu a capofila non sai parlare inglese poco 8 anni hai parlato ai 8 anni? no, mi ricordo molto poco ma affan... questa sera staccate già l'assegno del cachet e questi in inglese lo sanno ok all together now tutti insieme adesso oh le le oh la la come on faccia la sapete faccia ok la sanno la canzone the parable la parabola dalla lettera dei currinzi a Eva Ender e Jessica Rizzo pecorelle ridateci il pitone ben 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 quella mattina stavo leggendo delle parabole in un posto speciale della Toscana cazzo questa lo sa davvero? chiamata maremma maiala questa la sapevi tu sanale umala grazie grazie grazie